Allora, come stai, Chewbacca? Tutto bene? Ah, sei resistente. Ci credo che ti hanno fatto Ranger. Ciao a tutti ragazzi e benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay di Metro Last Light. Quest'oggi continueremo la nostra avventura in single player. Vediamo un po' quello che possiamo fare. Allora, diamo un'occhiata alla nostra bella lista della spesa. A quanto pare il tetro è stato venduto ai mercanti dell'Anza e quest'oggi dobbiamo fuggire dal territorio dell'impero all'interno del quale siamo indesiderati. Vi ricordo che il nostro amico Pavel, il nostro caro ragazzone, è un fuggiasco, quindi vediamo un po' quello che possiamo fare. Allora, è salito da questa parte, vediamo se possiamo seguirlo. Allora, vi ricordo che la luminosità all'interno di questi prossimi gameplay l'ho aumentata al massimo, quindi questa volta non avremo problemi per quanto riguarda la luminosità. Allora, vediamo un po', vi faccio vedere proprio nella sezione della gamma. Eccoci qua, ci troviamo appunto al massimo possibile per quanto riguarda ciò che è offerto dal game. Bene, vediamo di seguire il nostro caro amico. Saliamo queste belle scale mobili. Allora, oh mio Dio, attenzione che è una specie di raduno. Saranno tutti membri dell'impero, vediamo un po'. Calma. Ah, probabilmente non ci riconoscono. Sì, sono membri dell'impero perché hanno addirittura scritto nelle magliette Rage, cose del genere. Perfetto. Probabilmente siamo mimetizzati, quindi cerchiamo di continuare in pieno silenzio. Quello deve essere il capo là sotto. Vediamo un po'. È proprio una specie di raduno politico militare. Eccoli, maledetti. Sono proprio in un vero e proprio raduno. Cerchiamo di mantenere un basso profilo per evitare stupidaggini. È stato preso e occupato da Sparta. La corrottanza e gli Oh. Cosa vuoi? C'è stata un'evasione. Aia! Ci hanno beccato, maledizione. E che cosa ci fai qui allora? Vai a prendere. Magari... Oh! Pavel! Maledizione! No, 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 no! Che stiamo combinando? Qua ci ammazzano! Scappiamo! Che stiamo facendo? La 44 Magnum di Gigan ci ammazzano! Corri! Maledizione, dobbiamo correre! Oh, attenzione! Ragazzi, fate largo! Ci sono addirittura bambini! Oh, fatemi passare, ragazzi! Maledizione! Che gli salta in mente a questo dannato di... Oh, devo saltare! Ok, perfetto! Attenzione! Qua ci sono addirittura saldatori! Aspettami, maledizione! Sto pelatone, peggio di Hitman! Ok, procediamo, amico mio! Oh, si sta chiudendo la porta! Olè! Un bel capitombolo! Maledizione. Mamma mia. Attento. Pure la fortuna ci assiste, sembra una specie di Rambo il nostro caro amico Pavel. Merda. Stai bene? Ma tutto a posto, cioè mi sono rotto sì e no una gamba, la dentiera l'ho persa qui intorno. Allora, calma, altri soldati, maledizione, spara. Oh, perfetto, vediamo di catturarne qualcuno. Ma siamo quasi morti, maledizione. Avanti, Pavel, dammi una mano. Ah, non mi dire che ci dobbiamo imbarcare in questa motoretta degli anni 50, Ok, guidi tu però, perfetto, noi ci saremmo rotti le braccia e le gambe, quindi vediamo di fare del nostro meglio. La 44 Magnum di Gigan, attenzione che si sta aprendo la porta, forse dobbiamo dare un po' di copertura. Eccolo il primo barbone, eccolo un altro, forza, tutta forza, avanti ragazzo mio, non credo di potercela fare, avanti, probabilmente ci inseguiranno. Ottimo lavoro amico mio, sembra abbastanza sveglio, probabilmente abbiamo completato la prima parte della nostra fuga. Allora, vediamo un po' che cosa è successo. Allora, fuga, siamo riusciti a fare l'impossibile. Ora devo informare l'ordine che il tetro è scomparso. Però come faremo a informare il nostro caro ordine? E questo equivale ad ammettere che la missione è fallita. Ma se si trova nella metro non riuscirò a rintracciarlo da solo. Devo raggiungere prima la stazione più vicina e poi Polis, il quartier generale dell'ordine. Pavel mi mostrerà la via. A quanto pare il nostro unico pelatone è l'unica carta da giocare per ritrovare la nostra strada. Allora, spero che il tetro stia bene. Allora, è meglio che ci sbrighiamo a raggiungere il teatro. Non abbiamo alternative, Chewbacca? Il teatro deve essere appunto una specie di collegamento per la nostra stazione. Il nostro bel... come dire, la nostra bella corazza ci permette di rimanere vivi a lungo. Attenzione. Che sta succedendo? Oh, è impazzito! Maledizione! Non avevo ben letto. A quanto pare era un piccolo cieco, Ci siamo rotti le mani. Come siamo a posto? Abbandoniamo questo vagone degli anni 50, questa specie di residuo bellico. Ok, finalmente nel pieno dell'azione. Pieno di polvere, maledizione, anche ragnatele. Andiamocene via. Accendiamo la nostra bella torcia, vediamo se funziona. Ok. Fatemi sapere ragazzi se avete altri problemi per quanto riguarda la luminosità. Comunque spero che adesso si veda molto bene. Adesso abbiamo acceso anche la nostra bella luce, guardate che figa. Allora, vediamo un po'. Un tubo, non mi sono mai piaciuti questi dannati tubi, amico mio. Devo salire io? Non ci voglio andare però, maledizione. Guardate un po' che mi devo trovare qualche mostro in fa. Perfetto, vai tu. Tranquilla, a posto, perfetto. Allora, vediamo cosa c'è lì dentro.
Tutto bene? La via è libera? Ah, ok, adesso mi faccio un saltone anch'io. Avanti, amico mio, dammi una mano. Oh! Porca miseria. Ah, meno male, sono umani che l'hanno catturato. E il nostro... Adesso... Portiamolo al posto di guardia. Maledizione. Probabilmente è stato catturato da... Credevo che fosse una bestia, come dire, a primo impatto, ma in seguito ho sentito le parole, probabilmente l'hanno catturato. Infatti, vediamo un po'. Potrebbero essercene altri. Oh, per non farti notare non dimenticare di spegnere la torcia e nasconderti tra le ombre, maledizione. Allora, probabilmente verranno a cercarci, forse da questa dannata porta. Proviamo a nasconderci qui dietro. Ok, attenzione, vediamo se possiamo effettuare una bella tattica alla John Rambo facendo fuori tutti i nostri avversari. Infatti, eccoli qua, ce ne sono ben due armati fino al collo con due pistole semiautomatiche, molto bene. Oh, calma, maledizione. Hanno quelle specie di pistoline, come dire, che abbiamo visto all'inizio della nostra avventura. Ok, attenzione, spero che Pavel stia bene. Lo sapevo che era una trappola quel dannato tubo. Infatti dentro i tubi non bisogna mai entrare. Ah, abbiamo addirittura un altro bel mitragliatore. Vediamo di ricaricarlo. Perfetto. Vediamo se ce n'è qualche altro. Mi sa che siamo completamente a secco. Oh! La torcia la dobbiamo spegnere però, dannazione. Vediamo di continuare. Ecco, mi sa che hanno lasciato perdere la nostra presenza. Ok, proviamo ad entrare qui dentro. Deve essere l'unica alternativa. Ok, attenzione, questo è un quartiere generale del Reich. Dannazione, ci sono 3 soldati davanti a noi. Attenzione a questo punteggio. Ah, vedete che figo quel ragazzone. Gli sparerei un colpo dritto in testa, però facciamogli fare il suo lavoro. Allora, analizziamo la situazione. Bersaglio al piano di sopra. Ce ne sono anche altri al piano di sotto, maledizione. Allora, vediamo quello che possiamo fare. Dannazione, ecco che si avvicina il primo. Dobbiamo procedere alla Hitman, come dire, molto furtivi, in una modalità molto stealth. Perfetto, cerchiamo di risparmiare proiettili, che ne abbiamo davvero una quantità molto limitata. Questo si sta mangiando una bella zuppa di cinghiale. Continua a mangiare, amico mio. Ok, attenzione. Qua ce ne sono 3, maledizione. Vediamo di procedere da questa parte. Bene. Oh, maledizione. C'è un barbone che sta procedendo dalla nostra parte. C'è un barbone. Oh mio Dio. Attenzione a questo barbetta qui alla nostra sinistra. Ok, mamma mia, è difficilissimo procedere. Vediamo da questa parte che cosa c'è. Maledizione, mi sa che non c'è un granché. Ci sono tutte sbarre. Ah, là sotto vedo delle scale, mi sa che possiamo procedere. Attenzione, sono probabilmente le 7 di sera, è quasi ora di cena, Artimo. Mi sa che ci possiamo fare una bella mangiata in quel bel calderone. Attenzione, un altro bersaglione davanti a noi. Vediamo da questa parte. Oh, mamma mia, è completamente pieno. Cerchiamo di stare in completo silenzio. Oh mio Dio, calma, perfetto. Sembrano un po' rincitrulliti. Oh mio Dio, attenzione. No, sta zitto, maledizione. Perfetto, grandi, un'ottima azione. Vediamo di recuperare qualche proiettile. Ok, procediamo da questa parte. Perfetto. Calma. L'ha trovato. Maledizione. No! Ci ha beccato! No, facciamolo secco! Maledetto! Ok, l'abbiamo colpito, cerchiamo di scappare. Diamo un'occhiata alla nostra bussola. Calma. Oh, sta salendo l'intero battaglione. Dobbiamo procedere sotto, come dice la nostra bussola. Perfetto, si sono svegliati. Abbiamo svegliato il cane che dorme, maledizione. Beccati questa. Oh! Utilizziamo un kit medico. Oh, non ne abbiamo. Maledizione. Beccati questa, amico mio. Ok, abbiamo terminato i colpi. Vieni qua, bello. Ok, scappiamo via di qui. Oh! Scappiamo, maledizione. Siamo morti, siamo completamente fritti. Non c'è niente da queste parti, 0 medikit, mamma mia. Cerchiamo di recuperare le forze. Abbiamo 10 colpi. Maledetto, vedi di morire. Vediamo di recuperare un po' di proiettili. Un barbone, oh mio Dio. Vediamo se abbiamo preso qualcosa. Niente, non abbiamo più colpi, maledizione. Stiamo per morire. Vieni qua, amico mio. Ok, attenzione, maledizione. Stiamo morendo, maledizione, non abbiamo niente. Vediamo se possiamo prendere qualche bel proiettile. Ok, vediamo un po' che possiamo fare. Eccolo, dove vuoi andare? Quest'altro barbetta qui, perfetto. 4 colpi in canna, attenzione, dobbiamo usarli bene. Perfetto, ottimo colpo alla testa. Cerchiamo di recuperare qualcosa però, qualche medikit, magari qualche benda. Ci avranno fatto saltare probabilmente la nostra dentiera. Ok, recuperiamo il tutto. Mi sa che abbiamo preso anche 2 caricatori per la nostra 44 Magnum. Ok, attenzione. Vorrei recuperare qualcosa, maledizione. Abbiamo ancora la faccia che ci sanguina. Ci è entrato qualche proiettile in testa. Ok, attenzione. Non volevo farmi scoprire, invece eccoli qua. Allora, questo bel medikit ci farà recuperare un po' di vita. Procediamo da questa parte. Attenzione alla testa, la nostra bella capocciona. Chissà se Artyom è pelato, dovrò cercarlo magari più avanti in qualche immagine. Magari se abbiamo una sorta di abilità passiva in più. Allora, vediamo cosa c'è da questa parte. Sicuramente mi sono dimenticato di guardare la nostra bussola, però io seguo qui le scale. Niente, dobbiamo andare di... Ah, maledizione. Forse dobbiamo andare dal lato di sotto,
punto, Vediamo un po', attenzione. Allora, seguiamo la nostra bussola. Qui c'è forse una leva, perfetto. Ecco, infatti mi ero dimenticato qualcosa, lo sapevo. Vediamo un po'. Allora. Ah, addirittura sono delle sbarre, ci siamo chiusi dentro, maledizione. Niente, mi sa che dobbiamo procedere proprio all'interno. Ok. E niente, volevo agire in modo stealth, in modo completamente furtivo, ma mi sa che non ce l'abbiamo fatta. Niente, questa è una zona completamente off limits. Qui abbiamo controllato abbastanza, come dire, questa parte superiore. Mi sa che l'unica via è appunto da questa parte. Cerchiamo di procedere in completo silenzio, magari per i prossimi nemici che andremo ad affrontare. Ok, attenzione alla nostra bella pistolona, cerchiamo di tenerla sempre in mano perché qui non si sa mai. Ok, proviamo da questa porta. Avanti. Oh, calma, un pelatone. Mi arrendo, capito? Ah, perfetto, l'abbiamo fatto secco. Attenzione, vediamo se è armato. Attenzione, probabilmente stava leggendo qualcosa. Io ne ho avuto abbastanza. Ok, amico mio, mi sa che è arrivata la tua ora. Vediamo di stordirlo perché non è mai bello uccidere le persone. Mamma mia, gli è arrivato un pugno diretto in faccia con una coltellata col manico del coltello. Allora, la nostra bella luce davanti a noi. Non c'è nient'altro. Ok, credo che possiamo procedere. Ah no, qui c'erano addirittura 5 medikit. Oddio, non voglio sapere che cosa andremo ad affrontare in queste ultime missioni. Vediamo un po' cosa c'è qui. Niente, completamente vuoto. Diamo un'occhiata alla nostra bussola. Perfetto, dobbiamo procedere da questa parte. Vediamo un po'. Ah, sicuramente in un'altra, come dire, in una specie di tunnel sotterraneo. Intanto vediamo se possiamo trovare qualche altro medikit che, come potete ben vedere, servono molto. Ok, vediamo un po'. Niente, mi sa che l'unica opportunità è andare qui dentro. Accendiamo la nostra bella torcia. Un bel respiro. Oh mio Dio, andiamo con calma. Ok, procediamo, perfetto. Oh, maledizione! I ragni, maledizione. Andatevene via, show, maledetti. Ah! Vediamo di prendere direttamente la nostra bella torcia e cacciarli. Ok, vediamo un po' cosa c'è da questa parte. Sicuramente un amico. Pavel sarà quasi sicuramente impiccato. Maledizione. Sicuramente l'avranno catturato e, come dire, messo in qualche cella. Sicuramente lo impiccheranno tra poco. Allora, chissà cosa mi sarebbe successo se non mi avesse liberato. Allora, rosso, blu, giallo, che differenza fa? Ha rischiato la sua vita per me. Non accade spesso nella metro. Non posso abbandonarlo così. Certamente dobbiamo salvarla, nostro caro amico, perché ha rischiato il tutto appunto per noi. Ancora la sezione dei ragni. Maledizione, lasciatemi in pace. Guardate delle gran ragnatele che ci sono qui intorno. Aspetta che c'è qui un oblò. Ma che attenzione. E lui. L'hanno ridotto un po' male, dato un'occhiata a una specie di feritone in faccia. Sembra che gli hanno dato una chitarrata in faccia, però ancora vivo. Ora tirami fuori di qui che ti porto subito a casa. Se avessi un seghetto, un grimardello. Cazzo, stanno venendo a prendermi. Mi appenderanno per il collo. Buona fortuna, amico. Sei la mia unica speranza. Dobbiamo salvarlo. Ora. Oh, nasconditi, Artyom. Avanti, vieni fuori, schifoso ratto comunista. Se ci fate conto sono tutti pelati. L'hanno beccato, maledizione. Niente, dobbiamo necessariamente liberarlo. Ancora questa dannata strada. Non è che ci esce qualche ratto qui o magari qualche ragnone enorme, perché non ho niente, appunto, non credo di riuscire a tirare fuori la pistola e neanche il coltellino dallo stivale. Quindi dobbiamo ucciderla a testate se ci esce fuori di qui. Allora, vediamo dove siamo. Questa è una specie di zona, come dire, un po' un condotto dell'aria calda, qualcosa del genere. Vediamo un po'. Ah, addirittura qui c'è una specie di sporgenza. Possiamo uscire. Calma. Olè. Allora, vediamo quello che possiamo fare. La nostra bella mappa. Benissimo. Allora, diamo un'occhiata più da vicino. Ci siamo messi gli occhiali, Artyom. Ok. Trova e metti in salvo Pavel. Evita di far scattare l'allarme. Appunto, cercheremo di farlo questa volta. Allora, qui cosa c'è? Maledizione, ce l'abbiamo un po' di abilità di Skyrim. Mi sa che l'abbiamo terminata. Vediamo un po'. Qui è chiuso. Niente, dobbiamo procedere da questa parte. Cerchiamo di spegnerla questa luce per evitare di essere scoperti. Allora, bene, ci sono... Mamma mia, si ammazzano pure tra loro. Bene, vediamo di continuare. Allora, 3 bersagli davanti a noi. A quanto pare si stanno scazzottando l'uno con l'altro. 3 bersagli, dannazione, ce ne sono ben 5, maledizione. Attenzione a non accendere il nostro piccolo accendino. Allora, vediamo un po'. Dobbiamo procedere a ovest dalla nostra posizione. Molto bene. Attenzione, vediamo da questa parte se c'è qualcosa. È importantissimo ricercare munizioni e medikit per particolari azioni, che sicuramente effettueremo più avanti. Vediamo un po'. Ah, questa porta si può aprire. Forza! Benissimo. Ah, era quella specie di porta, come dire, una specie di escamotage, una bella porta sul retro. Perfetto, vediamo di continuare. Attenzione, qui c'è un piccolo... Calma. Nessuno a sorvegliare le tue cose. E allora? L'unica chiave ce l'ho io. Senti, potresti almeno dirmi che c'è dentro. Tutti questi segreti. Vediamo di ascoltare. Niente segreti.
È solo un'arma che ho preso a quei fastidiosi ranger di Polis che abbiamo bastonato la settimana scorsa. È tutta personalizzata. Bella. Attenzione, appello generale. Fattoria, c'è ancora qualcuno vivo lì? Merda, mi stanno già dando sui nervi. Ci parli tu? Fanculo, l'ho fatto la volta scorsa. Va bene, nessun problema, ci vado io. Allora, forse c'è un'arma particolare rubata ai Polis, molto personalizzabile. Vediamo di rubarla. Allora, questo ragazzone qui ha la chiave. Il posto fa paura. Attenzione, forse possiamo stordirlo, eh? Attenzione. Fattoria, passo! Maledizione a questo pezzo di ferraglia, quando è che l'aggiustano? Vediamo quello che possiamo fare. Vorrei attirare, ucciderlo, come dire, furtiva. Eccolo che si allontana, perfetto. Questo addirittura è mezzo pazzo, combatte da solo contro i cerchioni appunto del camion. Eccolo, eccolo. Dai, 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 dai che lo uccidiamo. Avanti, avanti. Vieni qua, amico mio. Beccati questo. Rocky Marciano in prima linea. Vediamo che possiamo raccogliere. Allora, mi sa che... cerchiamola di chiudere questa porta però, eh? Possiamo trascinarlo, maledizione? Niente. Addirittura qui c'è una piccola arma, vediamo un po'. È identica alla nostra. E dov'è l'arma tutta personalizzabile che appunto ci raccontava? L'unica chiave ce l'ha lui. Mi sa che non abbiamo raccolto altro però, eh? Il nostro inventario è vuoto. Mi sa che dobbiamo cercarla da noi. Allora, però un primo bersaglio l'abbiamo eliminato. Possiamo continuare. Allora, diamo un'occhiata da questa parte. Qui abbiamo il Rocky Marciano dei poveri che continua a divertirsi. Allora, la nostra opportunità di scappare è appunto da quella parte. L'accendino, maledizione. Vediamo se possiamo eliminarlo, ok? Andiamo. Questo fa yoga davanti a noi. Ma stai calmo, maledizione. Forse possiamo salire là sopra. Ah, non mi ha visto, perfetto. Vediamo di continuare, proprio mi sta sulle scatole questo ragazzone. Vediamo di dargli un bel pugnone e stordirlo. Vieni qua, bello, beccati questo. Fai un po' di silenzio. Ha qualcosa con lui? Perfetto. Batterie e soprattutto anche munizioni. Ok, spegniamo questa dannata luce. Sicuramente potremmo passare al piano di sopra al più presto, però prima voglio controllare il piano di sotto. Vediamo un po'. Questa è la zona off limits, completamente controllata dai militari, quindi è meglio salire al piano di sopra. Ok, vediamo un po' che cosa ritroviamo. Questa è una cassetta degli attrezzi ormai andata. Cerchiamo di spegnere tutte le luci dove appunto passiamo. Qui abbiamo un bel due ragazzoni, Ho detto che non avreste dovuto mandare quel tizio con le mani da granchio a capo. Sarà pure stato un abominio, ma era Allora, a quanto pare quella è una specie di contatore della luce. Probabilmente spegnendo il tutto riusciremo a ottenere vantaggio magari al piano di sotto. Vediamo di eliminare questi due maledetti. Ok, andate dall'altra parte, c'è una bella grigliata di salsicciotti al piano di sotto. Vedete di non rompere le scatole più avanti. Ok, ecco che se ne vanno. Cerchiamo di spegnere le luci. Dai che ce la facciamo, avanti, modulo 1, 2, 3, 4 e 5. Ok, perfetto. Di nuovo senza luci. Se si vuole un lavoro fatto bene, è meglio farselo da soli. Perfetto, amico mio, vai a lavorare, molto bene. Vediamo di andare da questa parte, probabilmente non ci vedranno con tutto questo buio. Perfetto, avanti, vediamo se possiamo eliminare quest'altro dannato qua su. Avanti, questo potrebbe creare grossi problemi. Vediamo se possiamo stordirlo. Vieni qua, bello, beccati quest'altro bel pugnone. Ok, ha qualcosa con lui, altre munizioni. Molto, molto bene. Ok, calma, vediamo dove dobbiamo andare. Quella è la via, appunto, perfetto. Vediamo di procedere. Perfetto, dobbiamo andare in completo silenzio. Dritto davanti a noi. Avanti, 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 le luci sono spente. Forza che ce la facciamo. Perfetto, vediamo di continuare. Questa deve essere l'unica via. Ok, vediamo un po'. Attenzione, un bersaglio. Non sparare, ti prego. Prendi quello che vuoi, ma non uccidermi. Questa deve essere quella zona appunto off limits dove si trovava quell'arma particolare. Forse è questa, perché c'ha questo particolare mirino. Forse anche il silenziatore. Vediamo un po'. Che è una specie di arma infrarossi proprio per la notte. Vediamo di ricaricarla. Potrebbe essere molto utile. Vediamo di eliminare questo dannato, magari farlo stare un po' zitto. Tanto recuperiamo la nostra bella 44 Magnum di Gigan. Lasciamolo vivo, dai, diamogli un po' di speranza. Ok, deve essere una specie di ghiacciaia. C'è un freddo qui dentro, mamma mia. Vediamo un po'. Questa deve essere l'unica via disponibile. Ok, allora, vediamo dove siamo arrivati. Che è una specie di serra. Accendiamo la luce che non si... Che è questa cosa? Una specie di... una specie di ricaricatore di luci. Ok, vediamo un po' che possiamo fare. Non si vede un accidente, tutte queste dannate piante. Allora, deve essere una specie di serra. Diamo un'occhiata a quello che c'è qui. Molto bene, vediamo, ancora dobbiamo procedere senza far scattare l'allarme e il nostro obiettivo è quindi di continuare da questa parte. Allora, abbiamo questa bella arma che potrebbe essere molto particolare negli scontri. Allora, vediamo un po'. Questo deve essere appunto una zona appunto di raccolta soldati. Vediamo un po' da questa parte. Una bella sigarettina, non c'è nient'altro. Vediamo questo armadietto.
Addirittura c'è un altro fucilone, però... Ah! Ci hanno beccato, maledizione! No, avevo la luce accesa! Eccoli! Ah, sta zitto, maledizione! Vediamo di combattere, molto bene, ricarichiamo, abbiamo munizioni appunto fino ai denti. Vediamo quello che possiamo fare. Altro bersaglio davanti a noi. Oh, ce ne sono diversi, c'è un intero plotone militare. Dove volete andare? Oh, eccolo, quest'altro barbone sta arrivando. Attenzione, altro davanti a noi. Mamma mia, beccato in pieno capo. Attenzione che ce ne sono diversi forse da queste parti. Ricarichiamo il tutto, non so come hanno fatto a scoprirmi, dannazione. Forse, come dire, hanno visto l'ombra della nostra luce. Vediamo un po' cosa c'è qui. Ok, addirittura c'è il contatore delle luci qua. Ecco, modulo 5, 6 e 7. Vediamo di spegnerli. Molto bene. Vediamo un po'. Ok, adesso avremo la possibilità di muoverci. Eccolo, un altro bersaglio. Vediamo di evitare di uccidere qualche altra persona. Attenzione. Vediamo qui. Ok, vediamo cosa c'è da questa parte. Possiamo andare. Chi conosca, che è una specie di russo, chi conosce il russo, ragazzi, mi raccomando, fatemi sapere cosa c'è scritto. Almeno so anche cosa vado incontro. Vediamo un po'. Ah, attenzione, che è una specie di mulino quello, una specie di mulina d'acqua. Molto bene, probabilmente siamo arrivati al nostro obiettivo. Vediamo un po' perché ho visto appunto l'icona del salvataggio. Allora, vediamo cosa c'è scritto. Trova l'interruttore per aprire la porta doppia. Molto bene, sicuramente deve essere a circa 500 metri dalla nostra posizione, proprio dritto davanti a noi. Ok, cerchiamo di agire in completo silenzio. Attenzione che qui c'è addirittura un bel passaggio sotterraneo. Perfetto. Vediamo un po' che è un'altra bella luce. Che è una scatoletta. Allora, ci sono medikit e soprattutto altre munizioni. Perfetto. Attenzione, attenta alla capoccia, Artyom. Ok, vediamo di procedere da questa parte. Ok, quest'arma sembra molto utile, una specie di mitragliatore, come dire, ottico, utile appunto per le sessioni notturne. Allora, vediamo un po'. La situazione sembra abbastanza complicata. 3 soldati davanti a noi stanno facendo un bello spuntino. Date un'occhiata, si mangiano addirittura lì, hanno qualcosa da mangiare. Vediamo un po'. Altre luci. Ah, perfetto, vediamo di scendere al piano di sotto, che è una specie di acquedotto, maledizione. Calma. Lì addirittura c'è un altro soldato. Sta effettuando forse qualche lavoretto. Vediamo un po' cosa c'è da questa parte. Bene. Un orsetto di pezza. Perfetto. Addirittura un proiettile l'orsetto di pezza. Ah, addirittura l'orsetto di pezza con la cartucciera. Ottimo, ragazzo mio. Vediamo di andare da questa parte. Mi sembra di aver visto, come dire, una guardia. Altre guardie. Spegniamo la luce. Oh, si è accorto di qualcosa. Bene, vediamo di eliminarlo immediatamente, magari con il nostro pugnalone. Vieni qua, amico mio. Anzi, stordiamolo. Ecco. Ci siamo rotti una mano. Aveva la maschera antigas, dannazione. Date un'occhiata. Mamma mia. Ok, vediamo di procedere. Allora, questa deve essere appunto l'unica scala disponibile. Attenzione a tutte queste dannate luci. Maledizione, non credo che sia un'ottima opportunità per salire, però è l'unica... Oh, ci hanno visto! Maledizione, vediamo di andare dall'altra parte. Eccoli, niente, dobbiamo ottenere vantaggio magari dall'altra scala. Ok, vediamo un po' cosa c'è da questa parte. Attenzione. Eccolo. Ce ne sono diversi, maledizione. Dobbiamo fare qualcosa. Vediamo di andare vicino a quella canna da pesca. Calma, ancora non ci hanno visto. Ecco il modulo HD2. Vediamo di spegnerlo immediatamente in modo tale da ottenere vantaggio per quanto riguarda l'oscurità. Ok. Questo sta dormendo. Meno male. Attenzione, questo qui. Mamma mia, neanche me ne ero accorto. Procediamo dal lato di sopra. Certamente dobbiamo continuare in questa al di sopra di questa impalcatura. Attenzione a tutte queste dannate lampadine. Calma. Attenzione. Oh, vieni qua, bello. Beccati questo. Perfetto. Vediamo cosa c'è qui dentro. Perfetto. Attenzione. Vediamo un po'. Niente, non ci sono moduli, non c'è nient'altro. Perché siamo entrati qui dentro, maledizione? Che era una specie di agguato, una specie di zona appunto off limits. Vediamo un po', ci deve essere qualcosa di importante. Ah, la bella cassaforte con i proiettili addirittura infuocati. Molto bene. Attenzione, vediamo se c'è qualcuno che continua a dare un'occhiata a questa posizione. Ecco che si avvicina uno. Attenzione, vediamo di scendere da questa parte. Ok, un altro impianto di luci, vediamo di staccarlo. Presto, Artyom, dannazione, presto. Ok, perfetto, dove dobbiamo andare? Probabilmente dobbiamo salire al piano superiore. Qui c'è addirittura una piccola scaletta. Calma. Calma. Vediamo un po'. Molto bene. Ecco, questo deve essere appunto il device per aprire direttamente la nostra porta a doppia. Vediamo se ho capito bene. Deve essere questa. Vediamo un po'. Niente, mi sa che ce ne deve essere un'altra da queste parti. Forse è questa, vediamo un po'. Attenzione, no, vorrei essere sicuro però. Vediamo, ecco, deve essere necessariamente questa. Vediamo di scendere. Oh! Calma, vediamo se possiamo farlo fuori con la nostra bella pistolona di Jigen, ok? Eccolo. Beccati questa, amico mio. Ok, scendiamo, abbiamo ancora il silenziatore. Ecco, questa deve essere la porta doppia. Molto bene.
La vittoria è nostra. E nostro è l'avvenire. Qua c'è qualcuno che si diverte, stanno aprendo champagne, stanno sparando i mortaretti, proprio si stanno divertendo, Mi sa che non possiamo entrare da queste parti, Vediamo un po', niente, non c'è niente, forse dobbiamo procedere da questa parte. Vediamo un po', un altro, come dire, condotto, maledizione, stiamo attenti. Attenzione che qua c'è qualcosa, che è una specie di, come dire, lotta di carburante con una specie di trucchetto. Vediamo di saltarlo immediatamente, che potrebbe essere un problema. Calma. Ole. Lo sapevo io, maledizione, me ne ero accorto. Attenzione che se ne sta andando a fuoco tutto. Però questa è una fogna, dovremmo essere, come dire, a posto. Vediamo di salire al piano di sopra. Ok, attenzione. Vediamo cosa c'è qui dentro. Un altro bel generatore di corrente. Vediamo di spegnerlo, maledizione. Ok, vediamo dove dobbiamo andare. Sicuramente da questa parte. Calma che qui c'è un martello pneumatico. Attenzione a non sbucarci un piede. Ok, attenzione. No, non mi sono mai piaciuti questi posti. Attento Artyom, che questa è una zona veramente brutta. Calma, non è che ci sbuca qualche ragno, Ok, vediamo cosa c'è da questa parte. E Pavel! L'hanno impiccato, vediamo. È morto? No. L'hanno impiccato, maledizione, vediamo di salvarlo immediatamente. Oh, pecca di questa, amico mio. Questi due pelatoni. Ok, ti salvo, amico mio. Vieni. Calma. Perfetto, abbiamo il nostro coltellone proprio pronto. Ok, liberiamolo che sta soffocando, dannazione. Levagli questa dannata corda. Perfetto, taglia il tutto. Benissimo. Allora, come va? Tra poco ci sarà una seconda Stalingrado qui. Ci credo, amico mio. Raccogliamo tutto quello che è possibile. Vediamo, qui non c'è niente. C'è un teschio lì. Spegniamo questa dannata luce, maledizione. Ok, vediamo se c'è qualcosa da prendere. Già corre il nostro amico, se n'è andato. Vieni qui, maledizione. Forza. Si sta chiudendo la porta. No. Un teschio, maledizione. Dammi una mano, maledizione. Andiamocene via di qui. Ok, avevo capito bene. Era una specie di sistema di chiusura. Molto bene, allora vediamo dove siamo arrivati. Allora, attraverso il buio. Allora, ho strappato Pavel al cappio e dice che mi porterà il più vicino possibile a Polis. Allora, poi contatterò l'ordine e farò un rapporto su tutto quello che è successo. Allora, la strada per il leggendario teatro attraversa le catacombe. Non ci sono mai stato e soprattutto probabilmente senza il mio nuovo amico. Allora, sicuramente ci stiamo avvicinando verso la zona, come dire, inesplorata della nostra metro. Sicuramente senza il nostro amico ci perderemo del tutto e sicuramente dobbiamo sperare che lui conosca il percorso. Allora, sicuramente vedremo di affrontare, come dire, come potete ben vedere dalla mappa, vi è anche un bel teschio illuminato. Questa è una zona sconosciuta, come dire, all'interno della nostra metro. Vedremo di affrontarla nella maniera adeguata all'interno del prossimo gameplay, ragazzi. Mi raccomando, fatemi sapere che cosa ne pensate di questo gameplay, soprattutto per quanto riguarda il problema della luminosità, che nei primi gameplay era davvero un problema abbastanza elevato. Fatemi sapere se questo problema è stato risolto tramite l'aumento repentino della luminosità, come avete ben potuto vedere dal pannello generale del game. Ciao a tutti, ragazzi, al prossimo gameplay.